Il sole spaccava in due la terra, i torsi dei ragazzi brillavano fra i solchi e noi andavamo cussate in plastica sull'argine o il giro per la piazza con l'orologio della torre, fermo da sempre a mezzanotte. La sera bevevo un'aranciata dentro l'ombra e poi sfidavo i rospi nascosti dentro i fossi. Le coppie facevano l'amore dietro gli orti, le vecchie vestivano di nero, quando faceva buio sedevano al fresco sulla porta, fissavano le stelle che volavano sull'acqua e aspettavano la morte, disminiando l'elenco dei peccati, i figli versi in guerra, il tempo giusto per sembellire i morti o imbottigliare il vino. Il fiume era una seta, immobile le stava ad ascoltare. Ci mettiamo qua, così proprio solo in acustico, senza niente perché il jack necessiterebbe di un mixer, per cui facciamo così, sperando che possiate sentire comunque bene. La sera bevevo un'altra, immobile le stavano le stavano le stavano le stavano le stavano le stavano, di schieni di tutt'le, libri l'altra i su, e in un'altra andò, qui s'antaglia di plastica, in slasa, con un giro per la piazza, pur l'arloi d'antorferano da sempre, a mesonò. La sera beveva, naranjada dintre escriuret-ho, va tallar el cuiròs d'un ventifos, i morbòs i farà un urt de vera lloc, i veig estiric bé, quanta faràs tu. Grazie a tutti.